Amici di sensicilia.it, lui è siciliano, è un attore, un comico, un cabarettista, lui è Massimo Spata! Ciao. Allora, la prima domanda così che ti volevo fare è quando e in che modo è iniziata la tua carriera artistica? La mia carriera artistica è iniziata nel 1997 quando partecipai a Canale 5 a un'edizione di La Sai l'ultima. Sì. Diciamo, e da lì appunto è iniziata la tua carriera, ma... Da lì è iniziato il mio excursus artistico perché andai così per gioco e poi invece le cose vinsi l'edizione, poi in quell'occasione mi vide Pippo Franco, nacque una collaborazione con Pippo Franco, insomma tutta una serie di cose che si sono aperte davanti alla mia vita. Ma volevo chiederti anche, ecco, il tipo di comicità che tu esprimi, rispecchia anche il tuo modo di essere nella vita oppure no? Beh, guarda, sicuramente non sono uno che ride sempre o fa sempre battute anche nella vita privata, però rido molto anche perché la mia comicità è una satira di costume, una satira di quello che vedo, di quello che le mie orecchie ascoltano e quindi insomma di queste cose me ne succedono tante. E tu le racconti? Io le racconto. Ecco, sì. Ma tu, dimmi la verità, avresti voluto fare un altro mestiere oppure no? Ecco, questo ti calza così. No, assolutamente no, avrei voluto fare solo questo mestiere, magari ci fossi arrivato prima, a capirlo prima. Dice, sarebbe stato meglio. E invece tu hai una lunga carriera, qual è stato o qual è comunque il ricordo più bello che hai? Di tutta la mia carriera? Sì, della tua carriera così artistica, qual è quello più bello? Ne ho tanti di belli ricordi, molto belli. Non posso fare una classifica, nel senso che non posso spiegarti l'emozione che ho avuto quando fui proclamato barzellettiere d'Italia, quindi insomma campione italiano di barzellette. Certo. Un'altra emozione grandissima l'ho provata quando ho girato la prima cosa per la Rai, che era La Contessa di Castiglione, dove c'era un cast stellare, regia di José Dayan, e lì anche provai una grandissima emozione in termini di soddisfazione. Con Pippo Franco, quando abbiamo portato in giro l'anfitrione, abbiamo fatto più di 80 date in tutta Italia, riscuotendo un notevole successo. Io ero coprotagonista insieme a Pippo di questa commedia che era L'anfitrione in chiave comica. Sì. Insomma, sono momenti belli, molto belli, ne ho avuti tanti. Volevo chiederti una cosa invece, ecco, se tu potessi tornare indietro, visto che comunque hai avuto tutte, insomma, queste belle esperienze, cambieresti qualcosa nella tua vita professionale oppure no? È andata bene così e quindi diciamo non hai necessità, ecco, di cambiare qualcosa? Ripeto, se potessi tornare indietro. No, io non cambio nulla, lascio tutto com'è. Se torna indietro dico grazie, perché comunque ritengo di essere stata una persona fortunata nel senso che mi si è aperta una strada che poi ho identificato come la mia strada. È un lavoro che amo profondamente, stare a contatto con la gente, avere la possibilità di regalare sorrisi. Sì. Quindi no, non cambierei nulla. Bene, l'ultima cosa che volevo chiederti è se magari potresti farci anche un saluto per gli amici di sensicilia.it. Amici, vi ringrazio di questa intervista, vi saluto, vi auguro uno strepitoso 2013. Più di questo non riesco a fare, insomma. Certo. Se non augurarvi salute per voi e per le persone che amate. Ringrazio ancora Massimo Spata per la gentilezza e disponibilità. Grazie. Ciao, Anche a voi. grazie, ciao.